Ciao amici e amiche del segno del leone, benvenuti. Io sono Angela e questo è Exoteric World. È così che mi trovate sui social. Questo è l'oroscopo del mese di aprile e prima di iniziare saluto e ringrazio chi mi segue, gli iscritti e gli abbonati al canale. Insieme andremo a vedere come andrà il vostro mese attraverso l'arcano, poi le energie principali, e l'amore, il lavoro e poi i segni zodiacali da attenzionare. Ricordo che il segno che raggiungerà più visualizzazioni nel corso del mese nel successivo avrà un bonus di lettura, quindi mi raccomando spingete il vostro il più possibile per farlo vincere. E adesso partiamo con la lettura facendo un piccolo passettino indietro. Dove ci eravamo lasciati? Voi nel mese precedente, quindi quello di marzo, avevate la carta della morte e spesso indica un passaggio determinante o una trasformazione in uno o più ambiti della nostra vita e a volte anche nella nostra stessa interiorità. Che cosa ci sta dicendo? Che forse alcuni eventi non previsti possono essere accaduti e che quindi in qualche modo ci hanno destabilizzato o fatto soffrire. Invece per altri aspetti magari siamo noi nell'energia della morte, e cioè di essere stanchi di un qualcosa del passato o di alcune cose che ci stiamo trascinando, stiamo portando avanti e che non stanno più funzionando, magari non sono proprio più in linea con quello che siamo diventati o quello che vorremmo essere o fare in futuro. E allora ecco che arriva questa carta ad aiutarci in questo passaggio della nostra vita, in questa profonda trasformazione. E adesso passiamo avanti e andiamo a vedere quale sarà il vostro arcano del mese di aprile. In descrizione trovate i link per vedere meglio i mazzi usati nella lettura con le recensioni e i link per acquistarli. E adesso andiamo a prendere il vostro arcano, l'arcano della forza, che in realtà è proprio l'arcano che vi rappresenta. Infatti, come vedete, qui c'è un bel leone gigante. Quando salta fuori un arcano del genere che risuona con la vostra stessa energia, forse vuol dire proprio che magari questo è il mese giusto per sfruttare al massimo alcune cose, sia quelle che accadranno, sia le vostre stesse capacità e potenzialità. Visto che è una carta come significato di coraggio, di determinazione, a volte anche di razionalità e sicurezza di dominare le situazioni più complesse e di dominare quegli istinti, quelle situazioni, emozioni più basse e negative per volgerle al proprio vantaggio. E adesso procediamo, andiamo a vedere quali saranno le vostre energie a livello personale, quindi più o meno come andrà il vostro mese in generale, e poi ci spingiamo nei vari ambiti. Allora, come prima carta abbiamo l'imperatore. A proposito di dominio, di controllo, in questo caso l'imperatore ci permette sia di proteggere, di sostenere maggiormente quello che abbiamo ottenuto, quindi alcuni risultati, però ci fa capire che forse siamo pronti a comprendere ulteriormente un altro passaggio, però a partire da quello che abbiamo raggiunto, perché indica anche consolidamento di risultati, possibilità di fare ordine e prendere controllo di noi stessi e della nostra vita. Quindi si vanno a consolidare dei risultati e magari dire a noi stessi: ok, abbiamo raggiunto quello che abbiamo raggiunto, adesso siamo pronti a fare un nuovo passo, e questo ce lo dice proprio la carta del giudizio. Effettivamente, essendo una carta di rinascita, di nuove opportunità, anche di seconde occasioni, qualcosa si risveglia. Si risveglia in che senso? Alcune cose del passato possono avere nuova evoluzione, può essere in ambito lavorativo, anche in ambito affettivo, dipende, mentre nelle questioni sentimentali, di amicizie, eccetera, può indicare
un ritorno, una nuova fase di evoluzione, ma l'evoluzione è anche nelle questioni pratiche, ad esempio vecchi propositi, persone che abbiamo perso di vista possono farsi risentirci, proporci qualche altra cosa, oppure seconde opportunità, nel senso che precedentemente in passato non abbiamo avuto opportunità di portare avanti un progetto, un'idea e magari finalmente adesso c'è l'occasione giusta e anche di ottenere degli ottimi risultati quasi immediatamente, perché il 6 di bastoni è festeggiamento, successo, ottenimento, quindi anche possibilità di mostrare le nostre capacità e, come dicevo, proprio di ottenere risultati, o quantomeno ci sta dicendo che andremo a intraprendere il percorso giusto proprio per ottenere successo e soddisfazione. E adesso procediamo con l'ambito amore. Ambito amore, coppia single, però ricordo per chi non dovesse essere interessato di ascoltare lo stesso, perché alcune indicazioni possono riferirsi alle relazioni più importanti di amicizia e di famiglia. Troviamo il Re di Spade. Ecco, un po' come l'imperatore forse prende l'accezione, quella un po' più drastica, un po' più forte e determinata. Quindi si tratta proprio di una prima parte del mese, soprattutto nelle relazioni più importanti dove si ha bisogno di occuparsi delle cose strettamente principali, necessarie. E non vuol dire trascurare, assolutamente no, vuol dire comunque esserci per la persona amata, per le persone più care, in modo concreto, in modo giusto. E forse c'è un po' di rigidità, questo è vero, ma proprio perché le fidevolezze, le sciocchezze in questo periodo non vi stanno proprio a genio, assolutamente no. Quindi, ok, ci siete generosi, siete attenti, giusto il minimo indispensabile, nel senso nelle cose più concrete e vere. Ma anche qui abbiamo la carta del giudizio, come vedete, proprio a sottolineare quella situazione di rinascita. Può essere rinascita, miglioramento in quelle relazioni più complesse, più difficili, dove può magari un conflitto, una défaillance, un momento di distacco, di freddezza, però poi viene ripreso tutto in modo tranquillo e magari bisogna capire perché ci sono carte del genere. Forse siete un po' stanchi di alcune cose, come stanno procedendo, magari ci sono alcune cose a livello esterno o a livello familiare, lavorativo, che automaticamente si riflettono nell'ambito sentimentale e quindi è normale purtroppo che magari se siamo tesi tendiamo a sfogarci e ad essere un po' più freddi, forse con le persone più care. Potrebbe non essere il vostro caso, magari ci sono altre tipologie di difficoltà che vi mettono nelle condizioni di alternare momenti in cui siete più aperti, più espansivi, più attenti, invece altri dove c'è un po' più freddezza, un po' più di freddezza. Dipende effettivamente. Io non la vedo negativa, cioè la vedo negativa solo se queste cose veramente appesantiscono e vi fanno stare male o fanno stare male voi o l'altra persona e allora quindi qui voi potete cercare di capire e intercettare se veramente l'altra persona sta male per un certo tipo di atteggiamenti e cercare di comprendere come cambiare rotta. Se invece sono fasi alterne che possono essere comprese perché magari, come dicevo, ci sono questioni esterne che influiscono, allora si deve cercare di adattarsi e di alternarsi, trovare un equilibrio. L'equilibrio è sempre un po' difficile. Per i single cosa vogliono dirvi? Che anche qui abbiamo delle fasi alterne dove il fante può indicare
una fase di osservazione, quindi può essere entrata già nella vostra vita una persona che state osservando, state attenzionando, potrebbe essere di vostro interesse, oppure magari è una persona che a vostra insaputa comunque vi osserva, forse vuole cercare il momento giusto di tentare un approccio, forse già lo sta facendo, quindi sono varie circostanze che possono indicare l'osservazione sia da parte vostra sia da parte di qualcun altro, altrimenti potrebbe essere una nuova conoscenza e quindi poi valutare insomma successivamente come può muoversi una certa cosa. Il fatto della riflessione, del pensiero, dell'osservazione salta fuori ancora con la carta dell'eremita. Quindi cosa vuol dire per voi? Mentre l'eremita fa più spesso riferimento alla solitudine, più voluta, cercata, oppure proprio per chi sta veramente cercando l'amore, diciamo una persona adatta, l'eremita fa capire che c'è questa ricerca e che quindi si può probabilmente trovare la persona giusta, quindi vuol dire che alcune cose le state facendo bene e dovete solo diciamo o aspettare oppure valutare, come vi dicevo, quella che è già presente, magari da poco, perché ti ho detto di fare attenzione a questo fante. Può essere una persona già presente oppure una persona che sta per entrare nella vostra vita. E adesso andiamo a vedere le questioni più pratiche del lavoro, delle finanze, anche se avete dei progetti, qualcosa di particolare, vediamo che cosa salta fuori. Allora, come prima indicazione qui troviamo il fante di spade. Il fante di spade è legato proprio alla valutazione, anche questa all'osservazione di alcune cose. Può essere energia un po' critica, nel senso che quando non si sa bene che cosa fare, oppure come gestire alcune cose, soprattutto quelle che sono in arrivo, come idee, come proposte, allora questa carta ci dice di muoverci pian pianino, di non accettare subito una proposta, perché potrebbe non essere giusta e adatta o comunque esserci qualcosa dietro che non va. Lo dico perché c'è la carta del diavolo, è vero che può essere anche positiva, dipende, perché se è qualcosa che vi coinvolge particolarmente, che vi appassiona, allora ecco, la forza che è in voi deve farvi discernere, e cioè che a ogni scelta c'è comunque un sacrificio, un qualcosa da compiere che potrebbe essere veramente difficile, veramente drastico e importante. Non sono carte estremamente negative in che senso? Cioè se sapete di voler fare un profondo cambiamento nella vostra vita professionale, lavorativa, allora secondo me questo potrebbe essere il momento giusto, e lo dico per chi vuole trasferirsi, per chi vuole cambiare lavoro, per chi vuole lasciare e quindi intraprendere un nuovo percorso, o addirittura per chi magari pur rimanendo nello stesso ambiente, magari sta valutando di liberarsi di alcune cose e quindi attuare una trasformazione all'interno, quindi pur rimanendo in quello che già vivete. Magari possono riguardare le vostre finanze un po' difficili da gestire, però ci può essere una fase di conclusione, quindi se ci sono stati delle incombenze, dei pesi, delle spese eccessive, dei debiti, magari qui arriva finalmente un passaggio dove c'è la possibilità di fare un sacrificio imponente, però sapendo che
poi vi state avvicinando alla totale liberazione e trasformazione in senso positivo, quindi come rinascita successiva. Per chi è alla ricerca, c'è anche la ruota della fortuna, come vedete. Il 10 di denari, il mago, la ruota della fortuna sono comunque carte 1 tra l'1 e il 10 come il nuovo inizio e il nuovo passaggio. Un po' come stavo dicendo prima, è favorito in questo periodo la concentrazione massima a tutto quello che è il vostro percorso, tutto quello che avete fatto, e quindi se volete sfruttare al massimo le vostre capacità, le vostre potenzialità, potete assolutamente farlo, però con la ruota della fortuna in qualche modo bisogna girarla e mettersi in gioco in nuove opportunità che possono arrivare oppure che voi vi volete creare. Quindi direi che per molti si avvicina una svolta decisiva, nel bene o nel male, nel senso di conclusione difficile, però conclusione, trasformazione e nuovo inizio, oppure una nuova fase. Magari molti stanno valutando anche di cambiare i vostri propositi, le vostre aspettative, addirittura con un nuovo percorso di ricerca, che con queste carte sicuramente, seppur difficile, ma vi può mettere in ottime condizioni di ottenere dei risultati soddisfacenti in futuro però bisogna farlo adesso, perché il momento favorevole, da quello che si vede, è di entrare nel vostro potere in questo mese proprio per ottenere il più possibile risultati successivamente. E adesso andiamo a vedere i segni zodiacali, quelli più importanti. Troviamo il Capricorno, Nettuno, che si riferisce ai pesci, e poi troviamo la Vergine. Essendo un oracolo astrologico, ci fa capire che questi sono i segni principali. Gli altri non è che non avrete a che fare, e sapete già come più o meno si evolvono alcune situazioni, alcuni comportamenti. Invece questi sono determinanti perché ci fanno capire anche qui di pensare tanto tanto alla concretezza, ai fatti, alle idee che si possono realizzare, oppure alle persone che sono sincere, presenti, oneste nei vostri confronti, invece di mettere da parte o lasciare andare dove c'è dubbio, perplessità, incomprensione, dove magari ci si sacrifica troppo, dove ci possono essere dei bei sogni, delle belle illusioni, cose in apparenza molto positive, però queste carte tutte vi stanno indicando la concretezza, quindi di ascoltare il vostro intuito. Dove già avvertite che c'è qualcosa che non va, allora sapete come intervenire e come agire. Si conclude qui la lettura, ma non andate via, perché se vedete in basso trovate le schermate per vedere il vostro oroscopo della settimana e il lunare quindicinale. Alla prossima, vi auguro un buon mese di aprile. Ciao!